Amore agli sposi, auguri, facemi i panni Vabbè senza nada lo vuoi, forse con nada lo vuoi, così, c'è più bello Manca usciva la calaccia, ma si sono sposati E ridevano Ragazzi ma chi ve l'ha fatto fare Come ce fa? Che a un certo punto il parriolo l'ha detto Dici io vi voglio dire soltanto una cosa Ma come ce fa? Ciao ragazzi, auguri Ciao, auguri